Buonasera ragazzi, buonasera, sono le tre e mezza Beh no, è buonasera Buonanotte È giusto, eh sì, vabbè Me ne vado? Vado a dormire? Ormai è troppo tardi, va, te ne faccio Non è tardi ciò che è tardi? Continuo io la live Ok, ragazzi vi lascio con NoBuddy Non è tardi ciò che è tardi, ma è tardi ciò che faccio Coglione Oh ragazzi, oggi siamo qui per giocare a Overwatch Perché giochiamo a Overwatch? Perché devo fare le casse? Perché devo fare le casse? Perché vuoi delle skin belle? Ma perché Marcello non è in game? Ah giusto Questo lo possiamo scoprire domani, forse Se vogliamo Sto arrivando Intanto avviso che sono in live O no? Ti avviso? Non avviso nessuno, vaffanculo Dai Non avviso nessuno Cioè l'è rotto libero? No Peccato È in prigione Ah, ok Invita Se voglio Vabbè un attimo Lo sai che in tutto questo si è bloccato il telefono E non posso Non posso spammare Sono proprio simpatico Dai Comunque la frase della giornata è Non è tardi ciò che è tardi Ma è tardi ciò che è faggio Oh, scemo E se l'attesa di Marcello fosse il Marcello stesso? Aforismi vari Sì, buttati tutti C'è ancora la carta del gelato Qua chi schifo La mia scrivania Che dobbiamo fare? Tre conto tre Le arcade Ok, rialto Rialto, perfetto Rialto o ribalzo? Ribalzo Io oggi ho una voglia di dormire Non metto in gioco quella di vivere Perché come al solito Non la conosco Finita la canzone pure, Marcello Ciò significa che io ho passato tre minuti A fare un cazzo A fare niente Che poi Partiamo pene Fallo No, non lo posso fare Ora sentirete il ventilatore Ma non mi interessa Perché fa caldo Non ce l'ho Non ci sento Sì, ma non ce l'ho con Aldo In prima persona Rialto Devo fare il cattivo O devo fare il buono? Io faccio il zaniatto Io faccio il Il tardo Vai Ma perché mi sta caricando le persone? Preparati Perché non dovrebbe caricarti le persone? Perché dovrebbe caricare le persone? Perché non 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 è un po' So cool Faccio un po' Cripa Ma non c'è nessuno? Che palle Quando non viene nessuno in chat Che palle? A meno male che c'è Fra Che compare all'improvviso Che però si è perso la pratica della giornata Ovvero Non è tardi ciò che è tardi Ma è tardo ciò che è faggio Scemo pagliaccio Non si dicono certe cose Ok Sono le persone che caricano te Ah Si spiegano molte cose allora Sì Tanto che in questo periodo Mi sento Circondato da ritardati Per nessun motivo Preciso Stai parlando di me per caso? Sì Ti saluta Asura Ah Francesca Non pensavo fosse quello Francesco Siamo tutti Francesco Ma no Widowmaker che si è messa sopra la mia testa Ti sembra giusto? Dove sei? Cioè Widowmaker si è messa sopra la mia testa Va meglio? Widowmaker di merda Ancora mi chiedo Perché la piccano Se non la sanno giocare Poi Widowmaker Anzo Ma sì È un archivio del cazzo Eh la voglio vincere Tu Ma loro no Ah Sembra legittimo No sai che puttanaio sarà per te Vabbè io mi curo Ma gli altri? Conta che Non riuscirò a curare chiunque Quindi No secondo me non riuscirai proprio a curare Vai che cazzo Ed è win Ristabiliamo la gerarchia Ma quanto mi piace Rodog Raga Easy win Mia No Rodog Se non lo sai utilizzare bene Comunque Capisci? Arrivano tutti Si girano di scatto Io volevo uccidere Mercy Ma non ci sono riuscito Avessimo avuto un buon DPS Forse Cioè avessimo avuto 6 DPS Forse Eh ma Paggio Tu ti lamenti sempre Di giocatori Ma fa bene A aumentarsi I giocatori fanno schifo La vita fa schifo Oh non posso dirle queste cose in live Scemo Qui siamo Anzi mio Niente l'ho mancato Ah ma c'è Luciano Liga V No è quello che fa la musica Cazzo è vero Involontariamente ho fatto una battuta malvagia Scusa mia Cosa è? No quello fa la musica Lucio Ah E niente Se mi uccidete anche Soldier dietro Forse riesco a fare una kill Ho fatto una kill Patato ho la ulti Io sto pushendo con Diva Vorrei dire Abbiamo questi tutti la ulti Che bello Bugia No come è nulla No Patato non mi abbandonare Non lo prendo Non ho le mani Nemmeno io ho le mani Non lo prendo mai Niente Stavo pensando a picchiarlo Invece di curarmi Si vede che Niente Oggi non ho le mani Faccio Eh cambia Prendi una Widowmaker Prendi un Anzo Eh si perché Te non hai le mani Ah ma tu vuoi continuare Cioè Tu sei sicuro Di questa strada Quale strada Sì ma questi mi fanno molto male Cure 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 Eh cure Ma io Non è che posso fare Gio Ammazzalo per favore Eh ma non riesco a fare niente Io Non riesco a fare molto Forse in questo periodo Abbiamo giocato un po' troppo bene Ma qualcuno che vada a fare un giro Un DPS Mentre io li trattengo qui No eh Va bene Io a volte non ho Eh vabbè Che pezzo di merda Dai ho appena deciso Ok Giocherò un mille Oh si è fatto la ulti Si è fatto una doppia Era buona Vai Anzo Vai che credo in te Tanto a noi nobati Non ci serve Ecco Proteggiti meglio Mancano 60 Secondi Non so Subisce danno Non è in quel movimento Merci è marchiata Eh come la prendo Scusami Dai Madonna questo Anzo Dietro È morto Scusami Sono oro in tutto Eh ma Ti giuro Io non sto avendo nulla Cioè ho cambiato In healing ora Perché Sono bronzo in damage Cioè su 4 dps Su 3 dps Si va che qualcuno Non sta facendo il suo lavoro Eh ma io sono oro Anche in danni Eh è quello Il fatto Avrei voluto curarti Ma Vabbè io comunque ti faccio Urca Sì l'uso Non mi interessa È questa la verità È un segno di una mano Senti io ci sto mettendo tutto Sai che si Ci sto mettendo tutto Cacchio Cacchio pensavo di avere la spinta Ma chi è che Perché non stanno pensando Al Alla Merci Dico io Alla L'hanno fatto Che spalle Che spalle Che spalle Io ho fatto schifo Però almeno C'ho 4.000 in cure Quindi che cazzo Io e te siamo on fire On fire On fire Non sento la musica Non mi tira la musica Mi sa che ho Che ho sbagliato proprio Oooo Hai sbagliato A fare questo Cioè guarda 4 gold Ero io Ho sbagliato Mettere la musica Vittoria Sì il nome della tizia Che qui Giocavano gli avversari Perché noi Proprio Zero Zero di zero Di zero Di zero Fra se vuoi venire a giocare E perdere qualche partita Noi siamo qui Però dai Onestamente Non mi sembra Di aver giocato malissimo E invece sì Non mi ha dato manco L'highlight Neanche Manco l'highlight Cioè Ha già trovato però Eh lo so Oh io vi sta picco Reinhardt Ah ok Vi sta picco Bla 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 Vai pure rosa Come piace a me Fai passi Eh sì Più healer Magari Non ci servono Gli healer Ci servono sei healer Ma quello è russo? Segnala Ha il nome russo Temo di no Orisa Povero rosa Povero rosa Mace to the face Mentre per te Assaggia la mia ma Vedi perché bisogna tenere il gioco in italiano Perché ci sono un sacco di cose ambigue Tipo Torbio Che invece di mettere la torretta qua Qua la devi mettere la torretta Non la Qua la devi mettere Perché ti devo insegnare tutto Torbio Eh? Qua stavi bello difeso Non c'è La devi mettere pure là dentro La mettei qua Cattivissima Boh Non capisco la mia vita Anche Orisa Che si mette là Oh di Orisa A me non frega un cazzo Scusami Anche io che mi faccio prendere dal raggio di Orisa Ripè? No dog Non ti vedo È brutto che io voglio curare qualcuno Ma non riesco C'è una Widowmaker Dici? Dietro abbiamo una sombra Niente Se... Ciao Dames Sei un amore Grazie Ciao David Davide ti stavo chiamando Che male Stavo per dire una cosa bruttissima Sono anche rosa Guarda C'ho tutta la skin rosa Eh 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 Nostro loro Nostro loro Loro Perché la nostra Non un'ulta Io attacco Non mi interessa Potevo anche non cercare di stunnarla In realtà Vieni qua Non me ne frega niente Ti picchio Vai via Vaffa culo Grazie Eh vabbè Ho sbagliato tutto nella mia vita Dio Addirittura tutto Ah guarda Ma in realtà Ce ne sono tantissimi Credo Solo che non li noto Perché è come stare a casa Hai capito? Ci sono stereotipi Italie Sull'Italia Manca la pizza Manca la pizzeria Eh ci sono troppi Pochi bar Lo capiamo che i healer Devono stare dietro O dobbiamo Prendere botte a cazzo Che teoria interessante Ciao Dark Grazie Io ho avvisato Che andavo in live Se voi non mi seguite Non è colpa mia Io però non posso Scema Dov'è il loro Non lo so Io sto piccando 7-8 persone alla volta Oh sono in uno Con le kill Ma i dps Che stanno a fare Ah i punti snai A ogni angolo Vedi 2-3 Ma in fondo Noi siamo player Di fascia bassa Perché prendere altre strade Quando posso andare A cazzo duro Senza futuro Grazie Tanti bacini Sono ancora Ho 4 oro Marcello Ora sto capendo Come ti sentivi Nella scorsa Partita Che cazzo Argento sono io Sei bellissimo Io stavo aspettando Porca Stavo aspettando Un Un qualche scudo Da parte di qualcuno Invece l'unico scudo Sono io Grazie Sombra Grazie mille Ma quella Non ti stun Tranquilla proprio Se mi dai una mano A picchiare Eurisa Mi farebbe piacere Vai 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 a giocare A Pokémon GO Coglione Oh qualcuno è diventato Golden Kill Io Sono Un attimino Ma un attimino Compegnato Coglione La picchiamo Perché mi ritrovo sempre Dietro Ho mancato Ho mancato Merci Merci Moira No ma guarda che è spettacolare Brigitte Cioè Che panico Io non la so giocare Brigitte è davvero Abbiamo tutti la ulti In teoria potremmo fare qualcosa Sta pagando la sua Sì ma così Io ne picchio due E tu ne picchi uno Zio Non funziona Ciao Bit Oh che bello Bit Oh che drop frame Tu sei un drop frame Cioè Anza Ho ultato ora Anza Potevi soltare come Anza Scusatemi ma io Dove è il mouse Switcho in qualcosa Che so usare Che l'ho fatto Ho quasi disinstallato Il gioco Per la Eh Bisogna imparare A contenarla però Counterarla Ho detto giusto Lo sai che basterebbe Che uno di noi Iniziasse a fare La testa di cazzo Per perdere tutto E perché proprio io Guarda che secondo me Arrivano da qua Infatti Ho visto una sombra L'ho appena ritrovata Ma mi sembra Non mi togli un cazzo Non ti preoccupare Mamma Ho fatto una stronzata Lo so L'ho vista Però dai Stiamo funzionando Ora che ho switchato Bicchiate No vabbè Anch'io Se non gioco Con Con più persone Non riesco a giocare Vabbè Ciao sombra Che dite Se state più tempo Sul punto Invece di andare A caccia di kill Non è quello Che faccio io Scusa Non abbandonerò La lotta Sì no lo so Lo so Tu sei il DPS Dovresti Dar fastidio alle spalle In teoria Cioè Soprattutto con Con patatina Però devo anche capire Quando ritirarmi Eh sì Però devono capire Anche loro Quando ritirarsi Tipo Anzo Che mi sta lì Non mi piace Ho bisogno Di tantissime cure Non tante Cazzo Ho fatto una mancanza Bruta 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 Cosa Cosa Hai fatto Grande Niente A che se la potevi uccidere Con una scarica normale Eh ma Così Mi sono fatto Anche la ultimate Sua Dovrebbe partire La musica Di déjà vu Ogni volta che Se mi parte Ecco Stavo per dire Se parte lo stun Siamo morti Ciao Gemini Gemini se ti vuoi unire Non è che Non è che mi farebbe schifo Di più Non è vero No Come mezzogiorno di fuoco Non c'è nessuno Non c'è nessuno Sono io Mi sto andando dietro Sì ok Sì ok Sombra io stavo Sombra io stavo smartellando Che tu anche In me Non me ne frega un gatto Non conosco ancora la mappa Ciao Madonna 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 Che strage No Come no Cioè Volevo fare Una cosa Come no Cioè vinciamo No Perdiamo Non dice nulla Beh davi Erano più coglioni Che palle che sei Offendiamo Gemini Qui in chat Scrivete un'offesa a Gemini Così a caso Guarda che Che schifo però La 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 nostra Tracer Guarda Io voto Voto Moira Perché è stata Molto più brava Di Di Tracer C'è il russo Che vuole rimanere con noi Io penso che Penso che non lo faremo Volevo comprare Overwatch Bitto Non costa 30 euro Prima di tutto Ne costa 23 Ne costa una ventina E per seconda cosa Ho avviato un'altra partita Senza volere Bravo Bravissimo Sai che facciamo? Siccome Gemini Sicuramente Ancora non è on Scusami Social amici Non lo posso vedere Che picco Quello che vuoi Picco stupido No picca serio Picco serio Ho la voglia di piccare stupido Sto connettendo ora Ok picco stupido Sto connettendo ora Perché finora Qui c'è stato il trailer Dell'arca di Noè Ah bello Bello Cioè Noè ti ha chiamato Cioè ha detto che ci sei Ti ha invitato In nave Come animale Sta a pigliatteggia Ah E beh sì L'essere umano È un animale Io sono a bestia Quindi La bestia di satan Oh anch'io voglio andare Sulla barchetta Non mi piace stare con le mani Non devi stare con le mani in mano Eh sta con le mani in piedi Anch'io voglio venire con voi Attaccanti in arrivo Tra 30 secondi Che non abbia mai visto Ci provo No Dai ok Ci sta Ci sto Ci sei? Ci siamo Gemini se vuoi quitto Tanto di sta partita Non riesco Tanto di sta partita Non riesco a sedere sulle barche Che cazzo c'entra? Come che cazzo c'entra? Tutto c'entra Sono già in ritardo È morto anche McCree Questa l'abbia mangiato Mi sono mangiato un panino con la nutella Mi sono mangiato Eh non offri? No perché ho fatto a metà con mia mamma Quindi Ah quindi hai già offerto No lì ha offerto a me Quindi Bello che mia mamma non sa che Che io so dove sta la nutella Perché la nascondono ogni volta No io la becco sempre Quindi Perché la nutella in realtà è È vita Noo reaper Noo reaper È una nuova canzone Noo reaper Noo Mi ha ucciso e mi ha pure salutato Al pezzo di merda Ah ok Mi sapevo un attimo Che paolo Tu sei overwatch Ah sì? Sono il ban di Counter Strike Sono l'overwatch Sei l'overwatch Counter Strike Ah vabbè allora Capisco perché non funziona Come io nel sistema Dai Bassa con sta storia Ti prego No vabbè io ho capito Io l'ho costretto a scoppiare Merce è poca vita Ma tanto sti cazzi Chi se ne frega di Merce Che bella la visuale da morto Di No Buddy Vedo solo colpi E nessun personaggio Noi senti non ho mai giocato così tanto scazzato Eh vabbè Dovevo vedere ieri a me Con la 1v1 Con No Buddy Gemini qualcuno ha dichiarato il tuo amore omosessuale per te Il suo Ah ok Come ok Problemi tuoi Ti giuro in sto gruppo Tutti Ah io sono Sono un uomo Sono così Sono quella Poi sono tutte finocchie Abbasso lo sto scudo Reinhardt Dietro c'è C'è Ripper addormentato a gamba peste Mi sai che ora viene a salutarti di nuovo Aiuto Che aiuta me Dai che palle Te ne sei andato Sei morto Sei proprio un hub Ragazzi se qualcuno vuole venire a percorso Per perdere noi siamo qui Ovviamente prima subate Se no non vi faccio giocare Avete Ripper sulla sinistra L'ho sbagliato Ma perché? Sei leader voglio dire Non ce l'ha con te Lo picchiamo sto Winston Mi sono immaginato che prendeva te C'è Ripper qui Sì Vuole ultare Aspetta aspetta Quanto cazzo è prevedibile quello Ripper Guarda guarda sono stupido Oh Jaco ciao caro come stai tutto bene Jaco rollo ciao caro Ciao numeroni Ciao numeroni Come numeroni Ha detto numeri Penso fosse un altro Un coglione Mi sto svegliando ora Mi sono fatto il pisolino Mentre ho fatto un'altra Trove varie Sono ancora in fase di rincoglionimento Ciao Jaco Allora ogni volta che sto uccidendo Ripper Gli sto mettendo lo spray sotto Anche al costo di morire Ma non capisco perché l'autobot ha bannato La parola faggetto Mi ha chiesto se è convinto Fag Fag Ah già è vero No Quindi infatti se ti scrive uno coglione Qui ce l'accetta Ciao Cristina Faggetto no Ma quanto stato bello Io onestamente ne aspettavo una live tranquilla Su Overwatch Con nessuno in chat E invece dovete venire a rompere le scatole Andatevene Se ti sente che rito dammata Ironia ragazzi Vi prego Fatevi una risata e rimanete Anzi amatemi Come nessuno l'ha mai amato Coglione Coglione Smettila di fare l'influencer E ci Non l'influencer Sono arrivato giusto giusto Per l'ulti avversaria No Brigitte Perché me l'hai ucciso C'è chi è successo? E' ucciso di nuovo In ulti Con la bombetta Niente io speravo passasse Merci Oggi mi stavo guardando una live di Fia Vabbè si continua Non ti dico le bestemmie che ha tirato ogni volta che l'ammazzavano con Bernarda No Jaco ti prego rimani tu sei forse l'unico patatino che voglio nella mia vita Non era pisello munito? No non è pisello munito Jaco Ok sei morto No Beh Gemini sto a sei morti Cioè sto andando proprio a cazzo duro senza futuro Non ho mai giocato così No bugia Hai giocato anche peggio così Si ma con Reinhardt Pure con Reinhardt Sto giocando un po' scazzato Ti devo dire quando non lo sapevo usare Bufa Vabbè non lo sapevo usare C'è un luci alle spalle che rimena Vabbè non è un problema Io rimango Vabbè io te lo dico quando poi Sto guardando la live in ogni gioco Giustamente lo sveglia Non è vero Bit ti dice se lo tradisci così Io non capisco Bit Cioè Il Bit che vuole da me? Bit c'ha già l'uomo come ragazza C'ha già la ragazza figa Ma io non capisco che vuole Bit dalla vita mia Mi servono healing Dove è andato? Ha detto Iaco che vuole chiarire che lui è pene munito Pene nel senso che ha vado Ah ok Bene punito È pene Raga io ho di nuovo la ulti Vediamo come sprecarla stavolta Ti saluta Cristina Gemini Perché non puoi leggere la chat in realtà Non si sente la musica però No Che vita Ah ragazzi vedi il bot Vedi che il bot è bello Il 19 e il 20 maggio saremo presenti al festival del nerd L'altro comando qual è? Mentre Eh no L'altro comando è Big Geek Ultimate Così ho Perché no scusami Sono morto Mentre Il 9 e il 10 giugno saremo Al Big Geek È bellissimo Cioè noi saremo al Big Geek Cioè mica Eh? Con cosa vi ho visto cose strane Nell'animazione Diamogli una lezione Guarda quante botte ha preso Lucy No come il genio che non c'è Stai fermo Non lo guardo Non dovevi prendere col dash Hai preso la scena Mi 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 picchiate Windows Widowmaker Arrivi ma che vuoi che l'hai Di niente Come di niente Ma dimmelo Ti ha salutato Ho sentito che ti ha salutato L'ho sentito con le sue orecchie Quanto è subito sto Winston Guardalo Ops mancato Bisogno di una manina Arrivo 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 Sto troppo tardi Se mi togliete lo scudo Ulto Cioè mi sono salvato la vita Perché ho colpito Con quel accento l'ho detto Grazie Marcello Quanto ti amo Non ne ho ucciso uno Sei morto? Non ne ho ucciso uno Ma dove sei? Vedete lo scudo Ad un certo punto ti ho perso di vista Totalmente Oddio Dove sei? Dietro lo scudo Vabbè Sono Reinhardt Che vita la vita Gemini pensi a giocare Invece di scrivere in chat Ah è vero Non sta giocando Coglione Guarda il cazzo Stiamo giocando troppo bene In effetti Oh ma sta scimmia Sta scimmia ha rotto il cazzo Io descio Di autoristruzione Boom Mi sono svegliato con una voglia di vivere Madonna mia Vabbè Stai parlando con un esperto patato Ok Ti manco qua allora Andiamo dentro Sabato Riesco ad andare a Bari Va Devo fare roba a Bari L'ho mancata Va vado Vado a molestare Redda No non toccare Redda Ti prego Ah già è vero Redda è tu Oh abbiamo vinto Contanto che ho giocato di merda Bellissimo Partita migliore Ma che Di che stiamo parlando Cioè Le mani Abbassate Che cazzo stai di coglione Ma ti sembra una cosa Da di me in live Ma vogliamo Ripetere la frase Della giornata a tutti Vai ripetilo Perché non me lo ricordo Non è tardi ciò che è tardi Ma è tardi ciò che farci Tanto ormai si va avanti Di bestemmia su di me No Quindi Dobbiamo ricordare Il fatto che Tipo tu stassi la live E quello bestemmia Oh madonna Oh ma Gemini Quando viene Poi verremo Poi verremo Ma Gemini è già in gruppo Gemini in gruppo Eh si Però io devo fare L'open game pack Quindi mi serve la colonna sonora Pa Parapara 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 Trovato il cazzo Proprio Un doppione di McCree Si Mammi da guarda Probabile Cioè Probabile Sicuro Però altrimenti Non sarei nato Ciao Fra Come stai Tutto bene Oh Fra Oh Fra E si chiama Francesco Come lo devo chiamare Giovanni Ciao Giovanni Eh so Vedi Capisci subito E fa come me Ma tutti Francesco Sì Perché la gente Non ha fantasia Capito La gente O i nostri genitori Gli ingegneri Gli ingegneri La gente sottovaluta Quindi una cinquantenne Una cinquantenne Allupata Scemo Ma Ma la vediamo Ma ti sembra Cioè Ma Gemini Eh Si dicono ste cose in live Sono svegliato da poco No ma interessa Non so cosa dico Non so cosa faccio Non so dove sono Cioè Gemini È ubriaco quando si sveglia Non è ubriaco quando è ubriaco Non lo capirò mai Ti piace la cinquantenne di Doomfist Bello leopardato Vuoi un po' di Doomfist Potresti andare sulla tangenziale Vedi? Eh vedi Guarda Ci faccio un salto Ti saluta Asura Ciao Asura Ti ricordi di Asura? Con quale voglia Mi ho detto oggi mi sono alzato Con quale voglia di vivere Perché Tu devi Non accordare il collo Non risolve nulla Ma tu devi dare i bacetti ai tuoi fan Sennò Che cazzo Di schifo Non in quel senso Non ci devi Limonare Con i fan Abbiamo finito ragazzi No Ma Gemini è scemo Sì Giacomo Da voglia Sì Ora lo scopri Purtroppo sì Ma io vorrei dire che Ho una soddisfazione Enorme nella vita Perché c'è Yako Rollo Nella mia chat Quindi zitti Hai le persone famose in chat Ho le persone Vabbè anche quando streamavo sul mio canale Veniva Legola Steph Chi è che è venito? Legola Steph Chi è? Sono famoso Ma perché non l'ho colpito Muore Faggio Muore Faggio Muore Faggio Addio Faggio Ma sta scimmia quando muore Io ho notato che in stampa Nessuno ti guarda le spalle Sì scusami Troppi scudi questi però Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Don Fisto E se ne va Sto qui Tu di fianco Eh sono salito fin sopra Per curarti Ah scusa Eh io C'avevo la scimmia Mi stavo seguì Ma do Chi mi ha parato il culo Così tanto Scimmia Poca vita Ho visto Eh no Ho curato la Mercy Eh la Mercy Ora sta A poca vita La flenco La flenco È morto Diamogli una lezione No Lusio però mi devi dire Che lezione vuoi dare A tutti noi Perché ovviamente Le materie sono tante E dai È vero C'è anche C'è anche Cristina Oh ragazzi Spalle Sombra Arrivano Sono impegnato A tenerti nel mirino Dai Per uno sputo Non ho fatto la tripla Pazzo di merda Ma mica T'ho visto Che avevi così poca vita Vai Menalo È stato bellissimo Gemini Vieni qua Vieni qua E ti curo No non avevo bisogno Di cuore Ho sbagliato Si fa scappare sempre Il dito Gemini Sì perché Io sono andato a salutare Dopo che picchio qualcuno Ho bisogno di cuore Ma che Ma devi stare zitto Faggio Hanno battito Hai trovato il nemico Healing Sì Sta qui Hanno battito Sulla balconata Vabbè noi intanto Iniziamo a disturbare Gli altri No dai Pochissimo Non andavo in urso Ok Devo tornare Devo tornare Torno Alle spalle C'ho Moira Alle spalle Moira Eh sto arrivando Davanti Moira Morta Ok Chi c'è davanti Dei nemici Mercy Penso tu abbia capito Anche Anzo Bello che Marcello È l'unico Che Mi ritrovo Nelle stesse vie Dove ci sono io Che c'è palle Quanto odio Quando Fillate così Quando Sto scendendo Che ho urtato E mi uccidete Gli unici Che ho davanti Eh scusa Scusa Se non mi faccio uccidere Scusa Se non mi faccio uccidere Tieni un po' di cure Strono Attento Allora le spalle Ci arriva a basso Sicuro No C'è diva qua sopra Curami Curami Zegnatta Zegnatta Non posso Ci sono le cure qua Too late Vado sopra Non dovevo andare sopra Non dovevo andare assolutamente sopra Che era Reina Sopra Stanno tutti Cacchio Non mica l'ho visto Quello io Mei Mei no Non c'è nessuno Mei Solitamente Non si gioca Ma io non sono bravo con Mei Quindi Arrivo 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 Anzo sopra Poca vita Oh no Non lo riesco a colpire No Mori Basta Bella Hai sì Hai sì Merci morta Che brutto dash Penso l'abbia fatto per salvare Tieni Gemini Tutte le tue le cure Cazzo Ho trasceso troppo male Troppo male Troppo male Che dolore Ora fai le feci sul puffo No Fai le feci Le feci Le veci Era il puffo che faceva le mie veci Le mie feci Hanno pagato la luce Sto morendo E cado sulla ulti Quanto ci scommettiamo Perché ci siamo fermati? Perché non abbiamo le mani Il problema è che io non sento la musica E quindi non mi caso Però così non leggo la chat Ditemi se è troppo alta Intanto Non mi ha visto nessuno Però potevate attaccare raga Eh sì Grazie al cazzo Che c'è ma Eh mo non posso Ho abbassato ho abbassato Nooo Sì e no Col bass Non è tragico Dai ma cosa Cala il martello Com Ah Ok non sono caduto per il Problema che da youtube Non riesco a abbassarla più di così Grazie Oh abbiamo 10.3 per il giro Veramente Ma guarda un po' No come riuscite Qua cattico Ma sei scemo Ma guarda per quanta vita Gli è rimasta quel patatino Ciao Oh Jaco Grazie mille per il follow C'è benvenuto Oh Grazie Jaco Frollo Mette il follow No ok Non era bello Mi date una mano contro Sombra La sto già dando pure Reinhardt Ma sia da Saren Dio Non è Bastion Quanto cazzo è Ballato come PG No vabbè ma Abbiamo un Reinhardt Che è Sì ma a parte quello Tu non puoi farmi un personaggio Che non può essere Né stunnato Né bloccato Quando è in ulti Raga Jaco Follow Tutti possono essere Sbloccati Quello no Perché è figlio Della gallina bianca Una mammica Grazie Ha pagato la luce Dai Non posso diventare torretta Veramente Che cazzata Quella Jaco Jaco Rolling Stones Cosa che serve Ma che non riesco più a uccidere Nessuno Nesse più a uccidere No vabbè Ebbè Stai vedendo che Che mole di morti Porco Dati Ballato di Dio Picchiala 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 Eh sì vabbè Niente anzi mi mangia No non ce l'ho contatto Reinhardt Lo sai che Quanto Reinhardt non sventola abbastanza Io non faccio danni Niente sono morto Dai a me è andata questa Sto pavolo Tutto perché c'è gemi Sacco poppo Devo riavviare il pc Dai vai tranquillo Ti aspettiamo Non è vivo No guarda non la guardo nemmeno C'è sto imbecile Fa le preview of the game Coglione di inferno Devo trovare il giusto volume Per Per non diventare sordo E per non Ragazzi smettiamo di offendere gemini Prima potevate offendere gemini Adesso no Perché come vedete Non c'è E non si offende una persona Che non c'è C'è bit Scrivimi in chat bit Se ci sei Così ti offendo No vabbè Il fattore poppo È Ormai famosissimo Tutti abbiamo visto Quel video Dove ci viene spiegato L'origine Dei poppo Oh allora sei un cretino Ah che bello Meno male Sì raga Però lo possiamo fare tra noi Non è che Mo viene Iacorollo di turno È solo perché C'ha tanti iscritti Noi Ci offendiamo Cioè Io e Iacco Ci conosciamo Ci vogliamo bene E Dirci che siamo stupidi A vicenda Scemo pagliaccio Questa è la dimostrazione Del fatto che Noi ci vogliamo bene Bugia E che proprio Marcello Nobadi Nobadi Proprio Sta grandinando Cioè Martina Franca Sta grandinando Ma non ci credo Neanche un po' Ti faccio vedere L'immagine Aspetta che Ho metto la luminosità Eh Devo avviare La tua live Guarda Sta Sta grandinando L'ha detto Kiritu Da dove arriva Poppo? È il nome originale Di PJ Cioè Il nome giapponese Perché Voi sottovalutate Gli ingegneri? Smettetela Sente sottovaluta Sempre Gli ingegneri Allora Cioè Questa cosa particolare Io siccome Spesso volentieri Non parlo Sto per cazzi mia Non rompo i coglioni a nessuno Vengo considerato Quello che non fa nulla Quello che non sa nulla Quello che In realtà Io so tutto Di tutti Di tutti Di tu Altra citazione Ad un altro video Che voi non avete visto Tu Lo dici tu questo Tu l'hai visto Perché l'hai visto con me anche No Prima di tutto Te l'ho fatto vedere io No Lo conoscevo già Ah si Tutte le chiavi Di tutti gli scrigni Tutti gli scrigni Di tutte le chiavi Tutte le porte Quindi non me lo venire a dire a me E video di merda Guardate voi due E urbabrab Urbabrab E non mi ricordo Il titolo totale No urbabrab Grazie Bravo faggio Urbabrab Era il titolo Urbabrab Sì Raga ho superato Le visual di Di beat Ho nove spettatori Perché beat È molto Sì tre Guardato Ti voglio bene Beat Ora salvati sta clip Perché non te lo dirò mai più Tranne dopo averti offeso Dopo averti offeso È obbligatorio Dirti che ti vogliamo bene Da quale parte Dopo la terza bestemmia Devi dire a qualcuno Che gli vuoi bene Se no Allora Se Gemini Per quanto ne butta al giorno Oh dovrebbe dire ogni 5 minuti Viva Gesù Forza Gesù Io lo dico in quella maniera Ma è un po' diverso No Senza il viva È come un mannaggia No No Gemini Ma porca puttana Se sta in me Di merda fallisse Mi farebbe La smetti Non ha già quel kaioshin Senti io ti muto Perché hai superato Un determinato limite Chiamato Decenza umana Ah quella l'ha già Sfruttato un bel po' E qui avrei detto Vaffanculo È stato mutato Quindi Chissà che ha detto No Non ha detto nulla Se la sta prendendo In silenzio Peccato Io immagino Già tutte le bestemmie Tutte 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 Raga Che caldo Io dico Ma guarda che Ti ha mutato Per davvero L'ho mutato Non scherzo Sì però Per una partita Quanto devo attendere Eh Quanto ce ne vuole Eccola No ti prego Non lo dire più Non Non Aiderot Aiderot Non si dicono La parola con la S Non si dice Che è? Sege Ah è a loro Perché no Non mi hai capito Non si dice Però te lo dico Eh sì Senti Senti ho voglia A parte di smutare Gemini Perché sta giocando Un personaggio Che a me piace parecchio Ti sto smutando Gemini Ok Mannaggia Ti partiva il porcone Ti beccavi il momento Due secondi fa Sì No 200 porconi Infatti è un comando dio Te lo faccio io Non posso fare io Il comando dio Te li dico tutti e dieci Comandamenti Eh vedi Uno è dateli le brioche O l'altro è questo Combo breaker Eh combo breaker è bellissimo Poi questa Oddio Guido maker non l'attordisco A forza di pugni però No ragazzi Non il comando banana Eh bravo Bravo Nabadi che mi capisce Cosa cazzo ho appena visto Guido Ti è un tantino cambiato l'aspetto No vabbè Ti è un tantino cambiato l'aspetto Beh è Tracer con i capelli lunghi Vabbè Cosa ci fai con la tua ragazza In quel braccio Guarda che ogni aggettivo Dopo dio Viene considerata bestemmia Anche prima di dio Tecnicamente è una bestemmia Ma stiamo zitti per favore È stato bellissimo Stavo sparando su Sullo scudo di Orisa È arrivata una video maker E mi ha preso in testa Raga io non so giocare i cecchini Non lo so Mi metto qualcosa di più adatto Mi ci impegno eh A fare schifo Cosa sto facendo? Non è Ho provato a fare la provata Ma sono Nabbo Nabbo e non abbiamo Ila È ottimo Ehi la Salve Perchè? Oh ma Raga I patatini a morire ne voglio C'ho una fame Arco Il caio a scendere Bene raga Dai Guarda diva che c'è Un cosa dietro E pensa a soldato Che dolore Quanto è scemo Ma tu ci pensi che ho fatto una kill Io ne ho fatte due Non sto colpendo nessuno Sai che significa Non sto colpendo nessuno? Che ho 200 di danni Cosa manca? L'Ealer L'Ealer Anzi Brigitte voglio Io ho appena visto una cosa bellissima Farò vedere che sei Perché il carico si è fermato Ma Che dici che non ti consiglio? Brigitte non muore contro il pun Ma dai Perché Madonna Quanto è fatta male T'ha visto Marci Dici Per colpa mia Salve Vieni da sopra Vieni Ma perché? Chi? A parte che c'hai uno Sopra non c'è nessuno Però gli salta alle spalle Cazzo C'avevo Sombra alle spalle Altro che Non c'è nessuno Mannaggia Quel caio scimmile superiore Con tutti Il re caio Per lui L'avete rotto il cazzo Ma non volevo colpire lei Volevo Mannaggia Mannaggia quel porco Oh che palle Sta schindin' me Non ti fa capire Ah ok Sono io sto sul punto? Sì perché sei bello Non è una buona L'ho appena andata ad un'altra persona Non posso curarti Sono morto Quale è l'importante? Non posso Madonna che rompi i coglioni Vaffanculo Vedi? Soldato alle spalle Ma dai L'ho fatto io prima Branda Come disse il maestro Assaggia la mia mazza Potrei darti una risposta Però evito Perché sono una brava persona E soprattutto perché sono un gentleman Coglione Eh vabbè ando alle spalle Razer davanti e picchia me ando Ma quanto sei puttana Grazie Stai un po' di coglioni Palle Io Cristo Siamo due cicli Gemini E non è una bestemmia quella Eh ma non la dire comunque Che ha detto? Ho appena detto tutto ciò che va dopo Dio viene considerato bestemmia Eh ma non è una bestemmia Eh ma non la dire comunque Non nominare Un'esclamazione Ho capito Primo comandamento Non nominare il nome di Dio in vano Eh io non risolvo i comandamenti Eh ma minchia Il primo comandamento E chi cacchio lei sa i comandamenti? Faggio Non sto scherzando Eh comunque È cultura generale quella Eh sì ma è cultura inutile Quindi non me la ricordo io Beh no Cultura di per sé non è mai inutile Parliamone Se parliamo di cultura Sapere in genere Eh vabbè però dai Quanto ho culato tanto Ma quanto ho culo Anzo? La fessi Io ho ulto Anche io Su me stesso Merda cosa ho appena detto Mi sembra giusto Sì no vabbè La risposta che ti ha dato A mani basse Non so cosa ho detto Eh che ne so Ero il russo Giamini per favore Infatti non l'ho insultato Ti ho detto semplicemente Di andare dove andare Ciao caro Gufo rosso Gufo? Rosso? No so all'insù Password ok Laboratorio di Dexter Laboratorio di Dexter Siamo scesi a sei spettatori Non credevo te la prendessi così tanto È l'insieme di cose Patatino C'è una vittoria per una cassa Mi manca Una Ecco perché le stiamo perdendo Per una cassa Ecco perché le stiamo perdendo allora Stavamo giocando così bene Invece no Fai venire Gem Eh se vuoi me vado No no sto scherzando Oh buttamelo qualche insulto ogni tanto No non c'ho voglia di vivere proprio oggi Quindi Io bloccherò tutti quelli che piccano hand oggi Così Ma lei è moni caca Prendo baguette Ah Se tu prendi braguette Io prendo Reinhardt Abbiamo sbagliato gli accenti Sì Tutti Vabbè io ho sbagliato proprio il nome Beh baguette sì Brigitte è bruttissimo come nome Brigitte Ma è Brigitte Ancora peggio Brigitte Lindholm Madonna ti martello tutta Mace to the face Bello questo Braga il Renato Nuovo anime Nuovo cartone animato di qualità di Cartoon Network Ragazzi posso fare il coglione Ma intanto lo farò comunque Che cazzo ve lo chiedo a fare Che cazzo mare frega Di che cazzo la pensate voi Mica è una live serie Qua si gioca per divertirsi Renato difendimi Allora no Anna e Anzo sono troppo coordinati Ragazzi raga Cioè ma ha ucciso Enzo Ma ha ucciso Enzo Why you Ha ucciso pure me No è terrificante Eh è rimasto solo No questa è tutta Davvero buona Il loro Sono solo Vieni qua che sventolo No Anna è fortissima Anna è proprio forte Ma dove è Ale Bella domanda È indietro in fronte Ho dashato in modo sbagliato Falalalalalalalalalalalalalalalal Vai, vai, che ci facciamo più i domenica Dov'è? Se ne è andato, se ne è andato L'ho preso io, lo noto Reinhardt è il Fernando di Overwatch No, Fernando E il Reinhardt di... Ma tutti i loro cecchini sembrano formidabili, ragazzi Perché cittano? Oh, grazie mille per il cheer Però non vedo dove sto andando Grazie, Cristina Ho sentito un grazie Grazie Ebbè, farà merci, che fai? Come lo giro che ho qua? Io scappo, bugia L'avrei stunnato io teoricamente, però Minchia terrificante Minchia, ragazzino Fernando ha un... Hello? Mi è crashato Overwatch Faggio Raga Ti hanno restato Faggio, ti hanno restato Merda Mi è crashato Overwatch Eh sì, ho capito Vedi, ti è crashato Overwatch Faggio, ti hanno restato Faggio, sei sparito Che significa, sei sparito? È crashato ora da noi Ma non sta accadendo il gioco Oh no, il gestione attività è dietro Overwatch Bene, ragazzi Questa live Noi ci guarderemo Negli occhi Ma lo sai che non riuscirò a chiudere Overwatch così? Alt f4 non lo riesci? Eh no Bene Perché si chiude l'overwatch con l'alt f4? Non che non si chiude Ti pare? Sì L'ultima partita non sa da fare Proprio Para dietro Non si può fare proprio Fra, dai Ah, The Rock What? Ufficiale Io ho cliccato per sbagliata Ma va, ragazzi Fammi una cosa molto strategica Siccome vi voglio un sacco bene Eh Io domani non sarò in live Purtroppo Ci sarà Rin al mio posto E venerdì ci sarò io Quindi Mi raccomando Noi ci vediamo Molto probabilmente Più tardi Oggi è martedì, giusto? Allo? Eh? Sì Che ne dite se torniamo stasera? Niente, io con sensi da Gemini e Marcello Mai sia Sto giocando Scusa Stiamo un attimo prendendo il gioco In un punto non tanto piacevole Ok ragazzi Vi do una live in più Un'ora e mezza in più Vi voglio un sacco bene Quindi non odiatemi per quello Che sta per accadere Noi ci vediamo stasera Alle 21.30 Di nuovo con Overwatch Quindi bacini, baciotti Scusate per questo delirio E bye bye E la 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 posso chiudere? E questa è una cosa divertente? Sì, tanto avremmo perso Quindi Ci vediamo stasera Bye bye Ciao Ciao